In una location esclusiva, in una location esclusiva, nasce l'evento dell'estate 2012. Delirio sul Po, delirio sul Po. Tre giorni a contatto con la natura, i suoni, la musica, le emozioni. Delirio sul Po, a Ficarone, venerdì 20, sabato 21, domenica 22 luglio. Delirio sul Po. Delirio sul Po, tre giorni all'insegna delle emozioni più esclusive. Venerdì 20, Ale Pulga, DJ Set & Live Show, sabato 21, Lazy Child, a Tribute to Deep Purple. A seguire, Viper, domenica 22 luglio, DJ Yano. Delirio sul Po. Vieni a scoprire, la location. E la situazione più esclusiva dell'estate 2012. Delirio sul Po. A Ficarolo, Rovigo. Stay tuned.